Non sento di niente, devo scalarmi di nuovo. Eh, non c'hai un piede, cioè più che altro sei un po' strano. Qui c'è i piedi alti ma... Ale. Ale, vai faccio. Eh, tipo lì non è un po' meglio? No, eh, no, cazzo. Ale? E' alto, alto, in destro, vicino al giocchio destro, in spalmo. Eh, no, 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 dove li scelto prima hai nato... Vai, e lì, ma dove andate? Ricordati dove ce l'ho fatto a chi, eh, uomo? Dove andate? Sei? Sì, sì. Easy. Bravo, cuglio. Bravo, boss. Oh, ok. Eh, devi alzarti come rimuocca. Anche quando ha fatto con l'alzarti, questo si esplodia adesso, vieni giù. Pa, pa.